Primavera, quattro quartine. Oggi brezza alle finestre della mente. Posso contare tutte le mie cellule per brillare finalmente, come brilla la colza oltre la lama di nube proiettata in terra. Primavera. Impareremo a intonare la nota minima del campo gravitazionale quando un globo di soffione cade su un globo di soffione e vibrano e si dicono e subito si sfanno? Colpa di vivere senza aver imparato occhi per contemplare quest'argine di verde prato ora passando, ora passato. O verità degli alberi da frutto, come eravate e come sarete, lasciate che allunghi la mia mano finché è viva, che sfiori senza spiccare e dite, dite.